150 Sinistra piena 50 Tornante destro Intornantone sinistro apre 80 Destra 2 In sinistra 2 In destra 3 Apre 4 In sinistra 4 80 Sinistra 3 In destra 3 70 Destra 5 In sinistra 3 Per destra 4 In sinistra 3 Per destra 5 apre 80 Destra 4 Meno meno lunga lunga 20 Sinistra 3 Meno meno taglia Così non dovevi fare 4 apre 100 Io ladro Mi scappata giù Dosso in sinistra Per destra 4 Speriamo non aver sporato 80 Sinistra 5 70 Sinistra 3 150 Alle piante destra 2 In destra 2 Apre Per sinistra In sinistra 5 E subito destra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 30 Destra 5 50 Alla casa destra 3 Non tagliare In sinistra 3 Per destra 4 20 Sinistra 4 50 Alla casa destra 2 Per sinistra 4 Lunga lunga 200 Qui ci sarà l'olio Sì sì Shikan Entra a sinistra Ok In sinistra 5 Per sinistra 50 50 Destra 2 50 Sinistra 3 Lunga lunga In ai cassonetti Sinistra 2 50 Sinistra piena In dosso destra 3 50 Al re Destra 5 Per sinistra 5 In allo specchio Destra 2 Lunga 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 In destra 4 Al cartello rovescio Diventa destra 4 In sinistra 4 Lunga In destra 2 Gira chiude Dai vai Due gira chiude Per sinistra 4 50 Alla pianta destra 6 Lunga lunga Per sinistra 6 80 Al cartello Sinistra 3 Per destra 3 Lunga Per subito alla casa Sinistra 3 Lunga lunga Per destra 30 Destra per sinistra 4 Per destra 4 Lunga E al rail Sinistra 3 Sinistra 3 Al rail 20 Sinistra piena Per destra 4 50 Al cartello Sinistra 4 Per destra 3 Per sinistra 3 100 Destra per sinistra 5 In destra 3 Vai vai ancora Giù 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 Ok Destra 3 Giù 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 Sì